Questa volta non sarà facile per lui, un nuovo nemico minaccia la sua fama. Andiamo, io ti sfido! Ma tu non sei geometro! Andiamo, andiamo, andiamo... Conviterò a geometra! Conviterò a geometra! Conviterò a geometra! Geometro! Io vendo case! Mamma mia, no non ce la faccio! Saranno le questioni di domenica scorsa! Mi puzza il fiato! Un film con Andy Hambo! GESTAR BANDY! Regilia di Valerio Ronchetti e Fabio Muoio!